fatto, dottore, è che io quando dormo russo. E quando russo sogno. E sogno uno che dorme e che russa. Ma russa forte, russa più forte di me. Ma anche lui sogna. E che sogna? Sogna uno che dorme e che russa più forte, ma lui russa più forte di tutti, e russa forte, russa più forte di me, più forte di lui. Lui russa e fa un casino e tutto che a russare e ci sveglia tutti, sai? E un verso di dormire mi sveglio io, si sveglia lui e si sveglia quell'altro e russa forte. Scusa un attimo. Caruso Pascoski, 1988, il film di Francesco Nuti che vedeva Carlo Monni, in quel caso il paziente ossessionato dal russare, dalla roncopatia e quindi lo racconta il suo psicanalista Francesco Nuti, appunto. Chissà quanti di voi hanno questo problema, oppure chi dorme accanto a voi, no? Beh, buongiorno e benvenuti a TG3 Salute Informa in questa nostra edizione domenicale e parleremo di problemi di respirazione e di altro, e per farlo abbiamo qui in studio il nostro ospite, il professor Fabrizio Salvinelli, che è il direttore dell'UOC, che sarebbe l'unità operativa complessa di otorinolaringoloiatria dell'Università Campus Biomedico di Roma. È una cosa lunghissima. Benvenuto e bentornato, perché lei è già stato con un nostro grande piacere nostro ospite. Allora, di solito si sorride di questo problema, a volte dà anche molto fastidio a chi sta accanto, l'imbarazzo di chi ce l'ha, ma invece, a parte il sorriso, è una patologia seria. Sì, guardate, è una patologia, ed è una patologia che non deve suscitare ilarità, un po' come c'è anche un'altra patologia in otorino che suscita a volte ilarità, la sordità, dice no, non ci senti, mentre invece il cieco crea sofferenza. Ebbene, la roncopatia, cioè il respirare male, è una patologia perché provoca una minore ossigenazione dei tessuti, per cui la persona che dorme rimane in ipossia e a un certo punto l'organismo si accorge di questa malattia, di questo problema, e lo risveglia e dà come un colpo, dove vedete la persona che si agita, che va in apnea e poi riprende a respirare. Le cause quali sono? Guardi, ci può essere un'alterazione per esempio nasale, un'alterazione delle cavità paranasali o un'alterazione dell'ugola e del palato, cioè tutte le zone iniziali dell'organismo, della bocca e della faccia che sono deputate alla respirazione. È evidente che noi dobbiamo fare una diagnosi corretta, dobbiamo un po' come un sarto prendere le misure della patologia per poi intervenire. Mi aspetta un attimo, Senz'altro. o meglio, facciamo vedere prima delle testimonianze, così ne parleremo a ragion veduta. Io ogni mattina mi alzavo con il naso otturato e dei dolori anche alla testa, e quindi non riuscivo a respirare, stavo sempre col fazzoletto in mano. Ogni tanto mi svegliavo e come se mi mancasse il respiro, e che poi mi hanno spiegato successivamente che erano appunto queste apnee notturne dovute proprio a questo problema di cattiva respirazione. La sera avvisavo questo senso di stanchezza alle gambe, ma anche un senso di spossatezza, come se facessi fatica a respirare, anche durante il giorno, non solo la notte. Tutti mi dicevano che russavo molto, che ogni anno che passava era sempre peggio, e che comunque io mi sentivo la mattina stanco, mi alzavo stanco, e il pomeriggio non riuscivo a concentrarmi, basta che mi appoggiavo da qualunque parte e mi addormentavo. E siccome in famiglia già mio padre aveva questo tipo di problemi e lui ha usato un altro tipo di terapia, io sapevo che c'era questo tipo di operazione che si poteva fare e ho deciso. Ecco, delle 3 testimonianze, tutti e 3 tra l'altro sono stati operati, però la prima signora non aveva il problema della roncopatia, e invece allora sentiamo, c'è chi ha detto che aveva il padre, o comunque la roncopatia porta all'apnea notturna sempre? Sì, la roncopatia è un primo grado di apnea notturna. Se la roncopatia è grave, c'è un'apnea notturna che può essere media, lieve, media o grave. Per esempio l'ultimo paziente, l'ultima persona, diceva che lui si addormentava di giorno, perché anche di giorno arriva meno ossigeno e quindi la persona va in ipercapnia, cioè aumenta l'anidride carbonica e si addormenta. Quindi è molto pericoloso quando si guida, molto pericoloso per le persone che viaggiano,
ma è anche una sofferenza per l'organismo. Quindi noi abbiamo il dovere di diagnosticarla e di risolverla, perché oggi è risolvibile per tutta la vita. Con l'intervento oppure è possibile anche una terapia? Guardate, intanto l'aumento di peso, l'aumento ponderale è una causa predisponente, anche se, come abbiamo visto, c'è un fattore genetico, per cui alcune persone, anche non troppo sovrappeso, ne soffrono. E poi c'è un rilasciamento dei tessuti che può derivare dall'aumento di peso o può essere proprio di una conformazione predisponente. Evidentemente ci sono delle terapie oggi che vanno con la CPAP. Io come otorino non sono tanto favorevole a questo, cioè una macchina che dà ossigeno al paziente mentre dorme. Allora io credo che noi dobbiamo pensare al futuro, la migliore medicina è quella che pensa e previene, per cui noi dobbiamo immaginare se una persona ha bisogno di una macchina per avere una corretta respirazione durante la notte, quando diventerà anziano e avrà un problema, una patologia, quella macchina non riuscirà altro che a pareggiare la situazione preesistente e quindi dobbiamo agire prima e dargli una buona respirazione. C'è una macchina che mi sembra che abbiate adesso brevettato voi. Marta, ce la fai vedere così poi il professore ci spiega di cosa si tratta? Sì, guardi, questa è una macchina che noi abbiamo chiamato videourinoigrometro, una parola lunga per dire una macchina che valuta la respirazione e il vapore. Questo è il vapore che si condensa sulla lamina mentre la persona, il paziente, respira. Quindi vedete che a destra del teleschermo la persona respira bene e a sinistra respira molto meno bene, forse un terzo, un quarto. E questa è una nuova cosa, è una nuova... Sì, è un brevetto internazionale che abbiamo presentato praticamente 10 giorni fa a un congresso mondiale per le apnee notturne. Senta, dato che il tempo passa velocemente ho da farle ancora qualche domanda. Il cerotto, le gocce e il cerotto, e poi non le chiedo più niente. Guardate, le gocce sono molto utilizzate. Che cosa sono? Sono un vasocostrittore che stringe la mucosa. Il cerotto che cosa fa? È un qualcosa che dilata il naso. Va da sé che la persona temporaneamente respira bene, ma la vera medicina è quella di agire sulle cause, non sugli effetti. E quindi il vero medico, colui che fa le cose fatte bene, è quello che previene la patologia. Per cui noi dobbiamo agire sulle cause, quindi modificare le alterazioni nasali e non agire con un vasocostrittore che dura un'ora e poi crea assuefazione, quindi dobbiamo ripeterlo. Quindi, come al solito, prevenire. E a proposito di prevenzione, una prima nostra news. Tempo fa scomparsa una lavoratrice, una dipendente della Procura di Roma ed è morta per un arresto cardiaco. Così il Consiglio dell'Ordine degli Avvocati ha deciso di donare, con una grande cerimonia che ci sarà il 4 ottobre, 14 defibrillatori proprio agli uffici dei tribunali della capitale. E ancora adesso una seconda news che riguarda l'alimentazione, perché la prossima settimana, domenica prossima, il 7 ottobre, ci sarà la 13ª edizione della Biodomenica dell'AIAB e così ci sarà modo di trattare gli argomenti della salute, dell'alimentazione e dell'ambiente. Bene, professore, la salutiamo, grazie per essere intervenuto, grazie come al solito soprattutto a voi per averci seguito, il nostro sito www.tg3.rai.it. Noi ci vediamo domenica prossima alla stessa ora.